Hanno voluto arricchire il loro spettacolo dando qualcosa di diverso al tocco già dato l'altra sera e a quello che avete visto. Per cui sono ritornati a trovarci a grandissima richiesta e diversamente intelligenti. Il titolo dello spettacolo non è cambiato se non avessi fatto il giudice. Un applauso no eh. Da piccolo avevo un sogno. Quando ero in giro per la città vedevo quello che facevano le buste, mi piaceva tantissimo. Era quello di fare il vigile urbano. Oltre stop e vuoi dare il libretto. Oltre stop e vuoi dare il libretto. Oltre stop e vuoi dare il libretto. Perché sarà troppo d'ultima? È troppo di buono. Lei incontro a questo. Mi è dietro. Mi è dietro. Che devi fare? Non so che vuoi diverso a me tutti e le idee. Non c'è nulla. Come c'è nulla. Bene. Ho trovato la ricordina che è di Sardi? No. No. Ah, la Firenze! Mettiti vicina! Non ti conviene! Se non avessi fatto la giudicessa... Avrei fatto sicuramente il pittore... Dipingo i colori di tutti i colori di tutti i colori di tutti! Valtestata! Guardatevi bene! e vogliamo fare e questo si che è migliore non è accaduto niente se non avessi fatto il giudice avrei fatto sicuramente ma sicuramente sicuramente non è una persona intelligente ma l'ossessi sì riuscite solo di qua di là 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 la cipolla la cipolla raccolta i piolli di mille colori le scine sono di fuoco e le scine sono di fuoco le scine sono di fuoco e le scine sono di fuoco le scine sono di fuoco Stasera finisce a Cefong Se non avessi fatto il giudice non avrei lavorato comunque Dalle scarpe chiave non capiamo cosa avresti fatto Io avrei fatto il pecoraio Prendi una pecora, fota una pecora Prendi una pecora, fota una pecora pisa la pecora, fota una pecora pedi una pecora Prendi una pecora, fota una pecora Ti avrebbe preso in pacco Grazie. Se non avessi fatto un giudice, avessi un colo salvo. E parlavano di schiaffoni, magari non erano schiaffi. Però... Ma guardatevi io. Ma è buona ancora, è brutta la vita. Vabbè comunque, avevo un sogno della vita. Si è cambiato, si è trasformato un pochino. Ma è rimasto grafico. Non mi sarebbe piaciuto fare la fotografa. Faccio una foto, faccio una foto, faccio una foto qua. Faccio una foto, faccio una foto qua. Portano a te. Portano a te. Portano a te. Portano a te. Prepi. Pre страхi. Ti, grossi. il costume è più sottile se non avessi fatto il giudice non avrei avuto neanche io con loro mi colografia 15 meno avrei fatto che daffi dove sono? che c'è? non mi trovi che c'è? non mi trovi fatelo a voto che c'è? non mi trovi che c'è? non mi trovi io non mi trovi che c'è? che c'è? che c'è? che c'è? che c'è? che c'è? è bollo è bollo è bollo io toglierei le macchine fotografiche ci sono abituato angela si che c'è? ma no io la scosterai c'è qualcuno che è complice loro sicuramente avrei fatto io mi difendo una cosa però l'avrei fatto l'ho schizzato